Oggi è sabato 12 settembre 2020. Nessun giorno è un giorno qualunque. Ciascun giorno rappresenta qualcosa di speciale per qualcuno. La storia ci insegna che ogni giorno può avere un motivo per essere ricordato. 12 settembre 1979. Alle decime Universiadi a Città del Messico, il velocista di barletta Pietro Mennea vince l'oro nella gara dei 200 metri piani, nella quale stabilisce anche il nuovo record mondiale con il tempo di 19 secondi e 72. Il record di Mennea resisterà per ben 16 anni e 324 giorni ed è a tutt'oggi imbattuto come record europeo. A Città del Messico, Mennea stabilisce anche il record europeo sui 100 metri, con il tempo di 10 secondi e 01. Il velocista pugliese, soprannominato Freccia del Sud, è stato l'unico atleta al mondo ad aver raggiunto per 4 volte consecutive la finale dei 200 metri alle Olimpiadi, vincendo un oro a Mosca nel 1980 e 2 bronzi a Monaco di Baviera nel 1972 e sempre a Mosca nel 1980 nella staffetta 4x400. Il 22 marzo 1983, sulla pista dello stadio di Cassino, Mennea stabilisce anche il record sulla distanza dei 150 metri in 14 secondi e 8. Anch'esso tuttora imbattuto, in quanto la migliore prestazione di 14 secondi e 35 del giamaicano Usain Bolt nel 2009 a Manchester è stata ottenuta su pista rettilinea. In carriera vanta anche 4 ori europei, fra i quali quello sui 200 metri del 1974 ottenuto in casa a Roma e uno indoor, 5 alle Universiadi e 8 ai Giochi del Mediterraneo. Laureatosi 4 volte, una volta terminata l'attività sportiva, Mennea è stato parlamentare europeo, avvocato, commercialista e docente universitario. Insieme alla moglie, l'avvocata e giornalista Manuela Olivieri, nel 2006 ha dato vita alla Fondazione Pietro Mennea, onlus che si occupa di progetti su ricerca medico-scientifica, sport e lotta al doping. Il 21 marzo 2013, proprio il giorno della sua morte, avvenuta a 60 anni e 9 mesi in una clinica di Roma per un tumore al pancreas, le Ferrovie dello Stato gli intitolano il primo treno Frecciarossa. All'età di 15 anni, studente di ragioneria, per ottenere le 500 lire necessarie per pagarsi il biglietto del cinema, su uno stradone di Barletta, Mennea sfida sulla distanza di 50 metri una Porsche e un Alfa Romeo e vince la scommessa. Ogni giorno può lasciare un segno indelebile. Viverlo con lo spirito giusto può renderlo tale. Secondo uno studio della Iowa State University, 12 minuti al giorno per esprimere gentilezza verso gli altri e insegnare buoni gesti e belle regole ai bambini sollevano il morale e rendono più felici. Rivolgere un pensiero a chi abbiamo nel cuore o a chi compie gli anni, inviandogli questo minuto di racconto, può essere un'occasione per cominciare bene i nostri 12 minuti di oggi. Buona giornata.